Ciao a tutti, amici dell'Aquario, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Aquario, tendenze energetiche affettive per la seconda parte, grazie, di dicembre. Abbiamo la carta della giustizia, amici dell'Aquario. Per qualcuno si può trattare di questioni legali, per qualcun altro di fare dei tagli per rimettere in equilibrio magari una situazione o una relazione. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta nello specifico. Io intanto, come sempre, vi ricordo che le letture sono di carattere generale, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se non dovesse risuonare proprio nulla, o se per caso voleste completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Sotto, nella descrizione del video, trovate il link ad un altro video che spiega come mettere insieme diversi oroscopi. Trovate la mia email nel caso vogliate contattarmi e trovate anche il link al corso di tarocchi che partirà a gennaio del 2023. Quindi, per chi fosse interessato, in quel video spiego un po' il programma e le modalità di svolgimento del corso. Bene, allora cominciamo con un 3 di denari, un 9 di denari, la carta del carro e nuovamente la giustizia, ragazzi. Quindi qui si tratta, come vi dicevo già all'inizio, di qualche cosa che deve essere messo a posto, deve essere regolarizzato. Allora, iniziamo con il 3 di denari. Potrebbe essere qualche tipo di progetto inerente a una casa, a una ristrutturazione, a qualche tipo di rinnovamento in un progetto già esistente, in qualche tipo di questione, di situazione già esistente. Il 9 di denari mi dice che siete in una posizione vantaggiosa, nel senso che è una carta di forte abbondanza, è una carta di amor proprio, è una carta proprio di prosperità economica. E qui con la carta del carro ho la sensazione che qualcuno o stia pianificando magari di traslocare, piuttosto che di fare un viaggio, piuttosto che di fare un investimento. So che questa dovrebbe essere una lettura sulle relazioni, però ecco, diciamo che si inizia con una forte parte economica. La carta della giustizia fa riferimento a qualche cosa che va messo in equilibrio. C'è qualcosa qui che o non viene a galla o non viene tagliato o non viene regolarizzato. Tenete presente che è sempre una carta che parla di contratti. C'è qualche cosa inerente a un qualche tipo di contratto qui che eh, o il contratto non arriva o non si riesce a firmare o ci sono questioni legate magari a tempistiche particolari. Mm? Abbiamo poi anche il 4 di coppe. Il 4 di coppe è una carta un po' di cecità, è una carta di qualcuno che vede solo quello che ha davanti e in realtà non ci si rende conto delle opportunità, ecco l'opportunità che arriva, delle opportunità che ci sono di fianco a noi. Il fante di coppe è proprio una comunicazione, un'offerta, una proposta, qualcuno che vi viene incontro. È un fante di coppe, quindi potrebbe anche essere qualcuno a livello romantico o a livello affettivo, come per esempio un amico o anche un figlio per qualcuno. E poi, ragazzi, finiamo la stesa con la carta della stella, quindi con nuovi obiettivi o con quello che è il sogno che, insomma, che prende forma, diciamo così. Mm? Andiamo a vedere con i mini tarocchi di che cosa si tratta nello specifico, cerco di darvi più informazioni e poi vediamo quanto è lungo il video perché stavo facendo video troppo lunghi. Vediamo se riesco a estrarre anche qualche carta per i single e per le persone che sono in una relazione. Allora, il 3 di denari. Io intanto vi ricordo, per chi volesse ascoltare gli oroscopi del 2023, ne ho pubblicati 4 e li trovate nella playlist del canale. Allora, abbiamo il re di pentacoli al contrario e un 4 di spade.
Qui c'è qualche cosa che ha a che vedere con la praticità, con le monete, con il denaro. Credo che qualcuno qui si stia aspettando un aiuto esterno o o creda di aver bisogno di un aiuto esterno, ok? Andiamo a vedere il 9 di denari. Abbiamo un altro denario, 5 di denari e la carta della stella nuovamente che avevamo già qui. Interessante perché il 9 di denari è una carta di forte abbondanza, mentre il 5 di denari è una carta di perdita finanziaria, di una perdita materiale. Però, in questo senso, credo che sia più una perdita di desiderio, ragazzi. Per qualcuno può essere proprio una questione di mancanza di entusiasmo, mancanza di... È come se ci fosse, diciamo, questa seconda parte di dicembre, molto molto improntata sulle questioni materiali, devo dire, e si stiano, come dire, allontanando un pochettino i sogni. Andiamo a vedere il carro. Abbiamo il cavaliere di coppe e la giustizia, un'altra, 3 volte la giustizia, ragazzi. Allora, questo cavaliere di coppe mi risuona un po' con il fante di coppe, nel senso che credo che qui ci sia qualcuno che abbia voglia di una proposta, abbia voglia di uno spostamento. Allora, potrebbe fortemente essere il fatto che ehm, ci sia una forte indipendenza da parte vostra, ma in un certo senso si voglia regolarizzare, ufficializzare qualche tipo di relazione. Può essere attraverso la convivenza, attraverso uno spostamento, attraverso quello che è un'offerta da parte di questo cavaliere di coppe, che in realtà con la giustizia al contrario non so quanto velocemente possa arrivare. Andiamo a vedere questa giustizia. Abbiamo la regina di denari al contrario, il 7 di spade. Qui avevamo re e regina di denari, quindi può essere che la vostra sia una coppia per destino. Per molti potrebbe essere una persona che magari avete conosciuto al lavoro, eh. Però c'è qualche cosa qui. Guardate, se fosse una nuova relazione, magari questo nuovo progetto, il fatto che questa persona, essendo comunque un re di denari, può essere una persona che non sia completamente presente, ok? E al di là della vostra indipendenza, del vostro appagamento, c'è questo desiderio di voler, diciamo, questo movimento, questo passo in più, ma qui ho come la sensazione che si stia nascondendo un matrimonio, una donna, un'altra relazione, un'altra energia, ok? Se foste sicuri, per esempio, che l'altra persona non ha, ehm, perché è una regina, ma può rappresentare sia un uomo che una donna. Il fatto che sia una regina dice che ha un forte divino femminile, ok? Mm. E c'è qualche tipo di questione che non è chiara qua, ragazzi, che deve venire a galla. Andiamo a vedere il 4 di coppe. E infatti anche l'otto di spade ci dice che non... c'è qualcosa che non si vede, che voi non vedete. E tenete presente che, allora, il 4 di coppe è una carta un po' così, un po' desolata se vogliamo, un po' triste. Questa persona guarda le coppe che ha davanti a sé e non si rende conto di questa coppa che gli viene offerta, no? E qui infatti vedo che con queste due carte c'è una sorta di ehm, emotività un po' opprimente. La carta dell'otto di spade parla di pensieri negativi e avendo la ruota della fortuna di fianco è un po' come se vi dicessero ok, bisogna cambiare questo tipo di attitudine, questo tipo di sensazione, perché l'otto di spade è una ragazza legata. Quindi la sensazione è quella di non potersi muovere, ma perché? Perché non riuscite a vedere, avete la benda sugli occhi, non riuscite a vedere le altre possibilità. Andiamo a vedere il principe di coppe. Wow, un altro principe di coppe e il diavolo. Qualcuno vi farà una proposta, mi verrebbe da dire, indecente. Ok, con la carta del diavolo c'è sempre un po' di condizionamento. Attenzione perché potrebbe essere un ricatto per qualcuno.
Andiamo a vedere la stella. Potrebbe essere un ricatto emotivo, eh? Sapete quelle cose che dicono: se mi vuoi bene, dimostramelo facendo questa cosa qui. Ecco, in realtà è un ricatto emotivo. Cioè io non ho bisogno di dimostrarti necessariamente con quella cosa lì che ti voglio bene, ma eh, insomma posso dimostrartelo anche in altri modi, se quella cosa lì per me, per la mia etica, per la mia morale non va fatta, ipotesi, no? Allora, la carta della stella ha un 6 di spade e un 8 di coppe, due carte di viaggio, ragazzi, due carte di spostamento, due carte di allontanamento da qualcuno o da quello che sono i condizionamenti mentali, e qui avendo anche il diavolo, parla sia di condizionamenti mentali ed essendoci il fante di coppe, può essere anche emotivi. Qui c'è, è come se le carte vi dicessero andate per il vostro, perché la stella è una carta fortemente collegata con il subconscio e con l'intuito, ok? Un po' come anche la sacerdotessa. È una carta di canalizzazione, quindi è un po' come se vi dicessero segui il tuo istinto, allontanati da quelle che sono le credenze limitanti acquisite durante l'infanzia, piuttosto che i problemi attuali, piuttosto che quelle che sono le proiezioni di altri, e cerca la tua verità. L'otto di coppe è la carta del ricercatore. Se siete in una situazione dove vi si chiede un certo tipo di compromesso per dar prova del vostro affetto, magari proprio attraverso un contratto, attraverso una firma, ecco, seguite il vostro intuito. Se il vostro intuito vi dice che c'è qualcosa che stride, che c'è qualcosa che non va, che non vi convince, seguite il vostro intuito fondamentalmente. Ok, andiamo a vedere qualche carta in più per le persone che sono single, vediamo cosa riesco a dirvi di più. Ok. 5 di pentacoli, wow! 5 di pentacoli e 9 di pentacoli. Ancora una. Tre di pentacoli, ragazzi, sono le stesse energie di inizio stesa, diciamo, principale. Allora, io ho fortemente di nuovo la sensazione che vi dicevo prima. Siete in un forte momento di indipendenza, probabilmente sia economica, sia personale, sia caratteriale anche, mi verrebbe da dire, perché in qualche modo si arriva da una sorta di 5 di pentacoli, da una sorta di perdita. Guardate, avete tutti i pentacoli, quindi secondo me il vostro movimento emotivo o affettivo in questo periodo è molto influenzato dalla questione economica o pratica. Sta di fatto che ho come la sensazione che non vogliate più iniziare collaborazioni con altre persone, perché il 3 di pentacoli è al contrario. È un po' come se voleste rimanere in questo stato di indipendenza. Collaborazioni, potrebbero essere progetti, magari, non so, hobby piuttosto che progetti artistici, anche se comunque avendo tanti pentacoli, fortemente può essere qualche cosa inerente al lavoro, una questione monetaria, che si mischia, diciamo, con quello che sono gli affetti. Ci potrebbe essere per voi, al di là di questa situazione monetaria, una proposta, perché comunque abbiamo due fanti di coppe qui, ma in un certo senso ho la sensazione che non vi interessi molto, anche perché succederà, diciamo, verso fine anno. Ok, andiamo a vedere per le persone che sono in una relazione. Allora, fante di bastoni, la regina di pentacoli che è già uscita qui e il 3 di bastoni.
Anche qui ho la sensazione che, ripeto, ci sia questa forte capacità da parte vostra, con anche questo 9 di pentacoli, di gestire. C'è qualche cosa a livello di gestione pratica qui che vi tiene impegnati. Può essere anche per organizzare i pranzi, insomma, delle feste, ipotesi. Datemi un'altra carta per questo fante di bastoni, perché ho la sensazione. È una carta per il 3 di bastoni. Ruota della fortuna al contrario, che c'era già qui. E 5 di coppe. Ho come la sensazione che questa situazione casalinga o quotidiana di cui vi parlavo qui sia molto riferita ai figli, perché il fante, quando c'è un fante di solito si parla appunto di figli. Probabilmente c'è qualche tipo di questione che ha bisogno di essere cambiata, un qualche tipo di processo di avanzamento che ha bisogno di cambiare il modo in cui andare avanti in una situazione, in una relazione, che ripeto, può essere con i figli, ma può anche essere semplicemente col vostro partner, perché qui abbiamo due figure. Se così fosse, una delle due, ehm, diciamo che è un po' più immatura rispetto all'altra, perché i fanti normalmente indicano una sorta di immaturità, in questo caso di immaturità spirituale, ok? Ed è un po' per questo che probabilmente c'è una sorta di incapacità di visione al futuro. È interessante perché da un lato avete la morte che è una carta di rigenerazione, però intanto la ruota della fortuna che parla di chiusura cicli è girata al contrario. Quindi sento un po' che c'è questa fase di distacco che dovete elaborare in questa seconda parte di dicembre, ok? Andiamo a vedere un oracolo, vediamo cosa vi dicono. Wow. Allora, carta numero 40, maestri ascesi, wow che bella. E carta numero 16, wow, risultati. Allora, la prima carta ci parla di spiriti devoti, di intenzioni specifiche. Qui avete la stella. È un po' come se vi dicessero, trova un obiettivo, vai avanti per il tuo obiettivo, focalizzati sull'obiettivo, sul sogno, su quello che è e vai avanti per la tua strada. E comunque questa carta vi dice che anche la stella è una carta che parla di destino, ragazzi, e qui è come se vi dicessero che ci sono dei maestri comunque intorno a voi che vi stanno aiutando. E la giustizia parla anche di giustizia divina. Avete due volte la carta della ruota della fortuna. Per molti il processo che si sta vivendo è un processo karmico, ok? È un passaggio tipo obbligato. E poi abbiamo questa carta che parla di completamento, di risultati, di traguardi raggiunti, di felicità e gioia, mi verrebbe anche da dire, no? La sento una carta di amor proprio. Bene, cari amici dell'Aquario, questo è quello che avevo per voi. Io spero che la lettura vi sia stata utile. Potete scrivermi nei commenti. Se volete supportare il mio canale potete mettere un like, potete iscrivervi, potete condividere, lasciare una donazione. Ogni tipo di supporto per me è importante. Io intanto vi auguro un felice Natale, nel caso non ci sentissimo o vedessimo più, e spero che possiate trascorrerlo davvero in amore, serenità, pace con i vostri familiari. Io intanto vi mando un grosso abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!